Carlo Caterini, un vernacolista pisano, innamorato della mia città. Vi leggo alcuni sonetti. Incomincerò quindi con sto sonetto. Che di? Più che invecchio, più pisano mi sento. E un è da di che il mondo un l'ho girato. Ma se si nasce a Pisa, resta dentro un qualcosa, avrà il suo significato. A Pisa ti c'è il domo, e monumenti, c'è arno tra palazzi incastonato, la cittadella quando in quei momenti il sole sembra al cielo abincendiato. C'è il giò del ponte, tutti i verrieri e feciano di Pisa la sua storia, in mare, in terra, on ti sembra ieri. Poi scenno i lungarni o la luminaria, spettacolo, meraviglia, un c'è memoria. Pisa, che di, mi sei sempre più cara. Come pisano, perché un rior da Galileo? Bella fine gli feciano fa. Ripensando a Galileo Galilei. Che cranio Galileo con la sua scienza. In domo vide oscillan lume una sera. Scoprì la pendola. Che intelligenza. Intuì per primo lui il mondo om'era. E la terra girà, disse in partenza, e il sole è fermo, è una grossa sfera, un è la terra al centro di potenza. E il Papa allora lo schiaffò in galera. Dall'Inquisizione fu condannato, gli feciano abiurà questo suo atto. Lo fenno morì, ceo e abbandonato. Oggi si scusan per quel che gli hanno fatto. Oggi la Chiesa l'ha rivalutato. A lui importa una sega, ormai è del gatto. La passione per la natura, la campagna e il volge delle stagioni c'è sempre stata a me. Novembre. Novembre fra gialle prime ghiacciate, e il bosco si spoglia, giù nei valloni, da pioppi e dalle querce abbandonate, cascan le ultime foglie nei macchioni. Fa giorno tardi in queste mattinate, soltanto all'otto il sole su piaggioni, ma copriti, è freddo, certe strinate fan venir la tosse, sputi e polmoni. Ma la nina è lì, volendo a caccia. Prendo lo schioppo e la contento, vai. Vuole essere buono per una beccaccia, andrò a vederne botri, non si sa mai. Nulla, c'è la brina, la terra è ghiaccia. Sembra già inverno, fa tristezza ormai. Estate, una pennellata su Pisa. Pisa, cardo d'estate. Quando alla sera, al cardo dell'estate, dopo d'aver studato una giornata, le strade un son più poi osi infoate, e c'è una brezza par farsi fiata su lungarni, le solite azzate. Naghe! Che cardo oggi, o com'è andata? Dimmelo te, quante ne ha mai intrigate? O che tua dina osa esagerata? Però, con l'anni, ci vorrà la viagra.
sarei a non plus utere con quella. C'ho tra le mani, sai, una farza magra. C'è anche gente così, ma Pisa è bella. In cielo sembra ci sia fuori una sagra. Che tramonto là dietro a cittadella. La terra, passione atavica, ma quanto è dura. Riflessioni d'un contadino. Quando distrutto ormai a fine giornata, smetto a dammi da fa e sto a sedè, la schiena sfatta dalla fatiata, in quel mentre mi sento come riavè. Via le scarpe, mi do una rinfrescata, in TV non c'è una sega da vedere. Butto giù, fo per dire, una cucchiaiata d'inzuppa, un po' d'ermi vino da be, e giù sul letto poi ho una frana. Mi stanno sempre a di: sei fortunato, fai la vita de ampi e bella sana. Sembra quasi che sia un convidiato. Mamma remma, maiala e poi puttana, lavorampi ci hanno mai provato. Un po' di confusione tra la misveglietta e me. La misveglietta. Cara sveglietta, non servi più nemmeno. Di ose vecchie ce n'ho una tasta. Ma mi ricordo che per prendere un treno ti puntavo, ti ariavo e basta. E mi svegliavi prima del sereno. Che compagna sei stata. Sempre in pasta, sempre pronta, mai sei venuta meno, mai te sbagliasti, mai che fosti guasta. Che ti devo di? Son vecchio, in pensione, conto l'ore e minuti nei tu schermi, stonanzia ormai, senza una ragione, per un stato catti devo trattenermi. La mia non è preoccupazione, è che non lo so quando è che poi ti fermi. Qui si tratta di parlare di quando non c'era la TV. Storielle d'altri tempi. Per ghiacciare la pappa della scudella, mamma diceva: fummo van catena, e seguitava poi la sua storiella cordì: al bimbo io ne ho fatto cena. Quante novelle, un c'era solo quella. Dovevan divertì, fa un po' di scena. TV ancora un c'era da vederla di fronte alla scudella bella piena. Filastrocche, storielle, indovinelli, se ci ripenso non lo scordate mai. Stavo lì, a sentirle, come quelli, a bocca aperta, le sapevo a memoria, e infilaci in quel mentre dei cucchiai. Quella era la morale della storia. E bimbi, vedevo un bimbo ride. Vede un bimbo ride è felicità. Ti si allarga il core, ti senti contento. Più Dio sì, poi, sta vita e ti dà. Ma se lo vedi piange, è uno sgomento. Subito orri a cercare rimedià. C'è tanti bimbi ora in sto momento. Bianchi, gialli, neri, non c'è da sbagliare. Che un ridano, son pieni di spavento. Nel mondo c'è le guerre, c'è la fame, le siccità, un semo un paradiso. Un c'ha da mettere in bocca un po' di pane.
Basterebbe una ciotola di riso. Andiamo, sa fa qualcosa Mondoane per far tornare a quei bimbi un bel sorriso. E Ani sono come le persone, con loro e per loro amore e dolore. Alla mia Nina Giorgia. Arrivasti che eri una uccellina, ti occolai, ti diedi in ogni osa. Drento asa eri te la mia regina, sempre vispa, sempre affettuosa. Che fenomeno la selvaggina, avevi un fiuto, cosa prodigiosa. Quante asciate assieme su un collina, puntavi, ripartivi, senza posa. La lesmaniosi, un male er più marzano, ti prese reni, più niente da fare. Ho provato, ma tutto è stato invano. Ora sei su un poggio, lì sul callare ho sepolto con te anche un fagiano. Forse così nel ciel potrai cacciare. Tuffassi nell'arca per andare a rivedere la luminaria. Andiamo, c'è la luminaria! Son vecchio, c'ho un mucchio di dolorini, la schiena, va, mancava solo quella. Ma il mio figliolo, assieme a nipotini, mi volsero portare a rivederla. C'è la luminaria o lampanini, disse. Si guarda e fuori su cittadella, andiamo! Si sgranocchia Ducialini. Che spettacolo, Pisa, com'era bella. Dal ponte sembrava un fusse sola. Ce n'era un'altra, Narno, arrovesciata. Poi una arca sbatté in una figliola tutta una urva, buona esagerata. Mi viense da di, bella, una parola, quella. Non mi degno manco d'un'occhiata. A volte mi incanto di fronte a un cielo mezzo rannugolato che si muove piano piano spinto dall'ibescio. Nugole. Guarda un cielo. C'è pieno di nuvoloni, son grigi, neri, di panna montata. Lenti si muovan, fanno ruzzoloni spinti dal vento d'una libecciata. Sprazzi d'azzurro, borbottà dei toni. Un ciollombrello farà una bussata. Sto lì a guardà. Sculture, cavalloni, dipinti in d'una mostra improvvisata. Quella figura, con la mia fantasia, mi immagino d'averla interpretata. È un volto d'uomo, ma sparisce via, si modifica sotto una ventata. La seguita a guardare con nostalgia. Sommezzo, un mero accorto dell'acquata. La vita è semplice, fi e presciutto. A settembre, seduto sotto al fio, al fresco me ne sto spaparacchiato. La urtella, un presciutto già incignato e un vino bianco stietto che un ti dio. Pane, fi, presciutto, mangio da Dio. Tu sentissi e fidermi fio dottato. Te l'ho già detto. Vieni, sei invitato.
Questo è il più meglio, garantisco io. Un si onoscan più ste sensazioni. Oggi provan di tutto, questo, quello. Vogliono far lo sballo, ve oglioni. Nella natura il mondo è tanto bello, è semplice. Un c'è in compriazioni. Presciutto, vino e fice n'è un corbello. Prime passioni. L'ore dell'amore. Anco se non ci credi, arriva in quell'ora. Qualcosa si sconvolge nel cervello. Non è tua volontà, ma è proprio quello. Non lo controlli più, tutto è un fervore. Ti senti trema tutto, hai il batticore. Stai a pensare solo a lei, manca un volello. La sogni. Lei è tutto, lei è il gioiello. Quanto scombusso l'io ti dà l'amore. Non mangi più, non vedi più nessuno. Ti parlano, ma te non ascolti, non senti. E il tuo pensiero è lì, è solo uno, lei. Non te la levi dalla mente. Con lei sogni l'amore, ti tormenti. Di tutto il mondo non te ne frega niente. Inquinamento, effetto serra, un mondo che non c'è più. E il mondo ambia, un ti gira le palle. Ver silenzio, il fischià del rusignolo, la musica che invadeva giù la valle. Più in là sentivi un chiù, era l'assiolo infrascato in un leccio alle tue spalle. In quelle notte lì un eri solo, di giorno poi pieno di farfalle, e il cielo di rondine era già tutto un volo. Oggi ste ose non le puoi più vedere. Ne prati un cenno fiori, solo erbacce, non rivan più le belle primavere. Dell'epoca passata non c'è più tracce. Sembran storielle, mie ose vere. Se la racconti a bimbi, certe facce. Riordi, oggi è una quercia. La seminai in un vaso ero piccino. Due foglie ti sbuarono per prime. Laurai l'acqua e corconcime, già in autunno sembrava un alberino. Dopo un anno il vaso era strettino, le radie un erano a regime. Gli feci un buco secondo le mie stime e la piantai in fondo al mio giardino. Oggi l'api nera è lì a cantare, tutti l'anni ci ova il cardellino. D'estate all'ombra ci vuol riposare con le siale su che fan casino. Me ne andrò, lei seguiterà a aumentare. Era una dianda in tasca al grembiulino. Rimpianti. Il tempo è sempre po'. Come i figlioli, e ci sono stato po' a ruzzare con loro da due onzigli. La sera, stanco, fatti due sbadigli, ma pulendavo del canto del fo'. Un po' il pallone, sì, qualche altro giò, ma quante ose avrei voluto dirgli per sbozzolarli, per far crescere figli. Mi manco il tempo, e il tempo è sempre po'. La mia moglie così se l'è cresciuti. A ripensarci c'ho una nostalgia, son dici adulti e un me li son goduti. Po' tempo, la orpa è stata mia. Ora i nepotini son venuti, stai a vedere.
e la vita scappa via. Carlo Caterini, cosa scrivi a Fan Pisano? Tutti a dimmi, che scrivi a Fan Pisano? Chi può apprezzare il tuo ragionamento? Lo sai, no? Per me è istintivo, alla mano, e scrivo meglio che lo sciodrento. Sarò ghiozzo, volgare, un po' sciano, ma se son lì specie in natura al vento, di fronte a un mare, a un volo d'un gabbiano, penso solo un pisano in quel momento. E il pisano l'ho drento, nel cervello. Se sogno di notte, parlo pisano, rimugino sì senza saperlo, senza il mio idioma un po' mia fallo. Poi, siamo onesti, anco da lontano, senti che è una musica solo ad ascoltarlo.